Che non so perché non riesco mica a tirarmi dalla testa che non devo giocare in difesa, invece lo faccio E che gol? E che figlio? E che gol cio? Figa cio? E che gol cio? Dai da figlio non può fare quei gol qua, non può Ma non può, dai! Ma ci facevo tondo? Eh sì ma figlio mi ha vietato fare un gol così, ma come cazza fa? Ah questo è un gran gol! Eh ho capito che è un gran gol però li becco solo io che è un gran gol, qua parti subito, non so capito neanche come l'ha fatto Bufa! Ma che gol? Che lavoro, che lavoro! E' trocciato! Qua si vedrà anche bene da qua Ah che puttano! Cos'è la penzema? Ah che boi, immobile e basta!